Amici di Radio News 24, bentornati e ben ritrovati a tutti. Siamo qui sul nostro spazio di interviste e storie in compagnia dei nostri ospiti on air ed io sono Alberto Casagrande. Quest'oggi ho l'onore e il piacere di intervistare ai nostri microfoni Daphne De Luca. Salve Daphne e benvenuta. Buonasera, grazie. Daphne, grazie innanzitutto a lei per aver accettato il nostro invito in sessione radiofonica. È davvero un piacere intervistare una persona esperta nel mondo dell'arte come lei. Ci faccia quindi una breve presentazione del suo profilo professionale e personale. Certamente. Sono, restauratrice laureata all'Istituto Centrale per il Restauro di Roma, sono storica dell'arte, mi sono laureata all'Università Sapienza di Roma e sono anche laureata in tecnologie per la conservazione e il restauro dei beni culturali all'Università della Tuscia di Viterbo. Attualmente sono dottoranda in storia delle tecniche artistiche, che è proprio l'oggetto, la tematica dei miei studi, presso la scuola di dottorato dell'Università La Sorbonne Parigi in cotutela con la Sapienza. Sono anche assegnista di ricerca presso l'Università di Urbino, dove insegno dal 2008 restauro dei dipinti su tela. E sono quindi restauratrice, soprattutto esercito la professione di restauratrice e conservatore dei beni culturali dal 2001, ho lavorato insomma, su opere molto importanti, per cui gli affreschi della cappella di Scrovegni a Padova di Giotto, nei Musei Vaticani, la Camera dei Deputati, a Tarquinia, insomma vari interventi importanti, fra cui interventi di studio e di manutenzione delle opere di Carlo Crivelli, che in questo momento insomma, è proprio l'oggetto di studi approfonditi da parte mia. Ecco. E, Parlando proprio del pittore quattrocentesco Carlo Clivelli, quindi ci parli del convegno internazionale che sta organizzando. Sì, assolutamente. Covid permettendo, dovremmo organizzare, sto organizzando insomma insieme al noto studioso, lo storico dell'arte Stefano Papetti e allo storico dell'arte Tommaso Strinati, insieme anche a dei chimici e diagnosti dell'Università di Camerino, stiamo organizzando un convegno nazionale e internazionale sul pittore Carlo Crivelli, che dovrebbe avere luogo, ripeto, Covid permettendo, a settembre-ottobre 2021. E questo convegno è un convegno molto importante perché vuole riunire i massimi studiosi e esperti del pittore veneziano, attivo nelle Marche nel XV secolo, quindi che vorranno presentare non solo quindi nuovi studi storico-artistici, quindi nuovi documenti, nuove ricerche, che no, attribuzioni, ma soprattutto è un convegno che si concentrerà sulla storia delle tecniche artistiche, quindi saranno invitati a parlare restauratori, conservatori e storici dell'arte, ma anche chimici, diagnosti di tutto il mondo. Quindi il programma sarà divulgato chiaramente appena possibile. A breve Daphne invece uscirà anche la propria monografia sul pittore. Ce la racconti, ce ne parli. Certamente. Ho scelto di raccontare la tecnica pittorica di Carlo Crivelli in una monografia pubblicata dalla casa editrice fiorentina Edifir, che uscirà nelle librerie per Natale. Il libro ha una prefazione, scusate, del noto storico dell'arte, professor Claudio Stinati, ed è interamente dedicato al magnifico polittico di Carlo Crivelli, conservato a Montefiore dell'Aso, una piccola città, deliziosa città che si trova in provincia di Ascoli. L'opera è databile fra il 1471 e il 1473 ed è conservato nello splendido museo, il complesso museo di San Francesco, e il manufatto ha una storia assolutamente pazzesca perché è stato smembrato, quindi tagliato a pezzi alla fine dell'Ottocento dai frati francescani proprietari dell'opera. Le tavole sono sparse in tutto il mondo, alcune sono alla National Gallery, altre ai Musée Royaux des Beaux-Arts di Bruxelles, e pensate che la predella è, addirittura ci sono due tavolette della predella, quindi la parte inferiore del politico, che si trovano ad Honolulu. Quindi parliamo veramente di purtroppo uno smembramento che ne ha causato una vera diaspora.
Quindi in questo libro io tento di ripercorrere la storia di questi numerosi smembramenti delle opere di Crivelli, perché Crivelli è un pittore sicuramente noto per la straordinaria bellezza e raffinatezza dei suoi manufatti, ma è anche noto purtroppo perché le sue opere sono state sistematicamente smembrate nel corso dell'Ottocento, in primis durante le requisizioni napoleoniche e in seguito diciamo, questo scempio, perché dobbiamo chiamarlo così, è stato effettuato purtroppo per colpa di una mancanza di tutela, di leggi di tutela del nostro fragilissimo patrimonio culturale, ha concesso quindi a ricchi collezionisti privati e pubblici, inglesi e poi americani, coadiuvati, aiutati da mercanti senza scrupolo, di acquistare sul mercato italiano direttamente da proprietari o proprio prelevando di forza dei pezzi delle opere di Crivelli. Quindi il pittore è noto per questo, quindi io cerco di ripercorrere un po' questa storia della diaspora della maggior parte dei Crivelli e in particolare del politico di Montefiore, che ha una storia un po' a parte, perché dopo l'oculato acquisto delle 6 tavole rimanenti da parte del comune di Montefiore, purtroppo però ci saranno vari tentativi di vendita da parte dello stesso comune fino al 1908, data la quale proprio il ministero, che era allora il Ministero della Pubblica Istruzione, non certo il Ministero dei Beni Culturali, che è stato istituito dopo nel 1975, decreterà il divieto di vendita dell'opera. Per cui diciamo, entrano in gioco varie figure in questo libro, insomma, da storici dell'arte molto famosi. Pensiamo anche a Benigno Crespi, l'industriale, il nonno di Giulia Maria Crespi, la fondatrice del FAI, ma anche figure meno note che danno, diciamo, una dimostrazione dello spaccato dell'Italia di fine Ottocento e del Novecento. E soprattutto il libro dà conto di un'importantissima campagna di indagini diagnostiche realizzata dall'Università di Urbino, presso la quale appunto insegno, effettuata sull'opera, che ha permesso di svelare per la prima volta esattamente il modus operandi del pittore, quindi materiali costitutivi e tecnica pittorica. Daphne, in conclusione, è possibile trovarla online, sui social? Sì, non ho un sito, una pagina Facebook, che però ammetto che non è una pagina professionale. C'è un bel video su YouTube in collaborazione con il professor Stefano Papetti, che mostra questo splendido polittico di Montefiore dell'Aso. Basta digitare politico di Carlo Crivelli Montefiore dell'Aso, che mostra delle immagini in anteprima straordinarie del manufatto. Per il resto il mio profilo è pubblico sulla pagina dell'Università degli Studi di Urbino. Grazie mille per essere intervenuta ai nostri microfoni. Alla prossima, Daphne. Grazie a lei, buonasera, arrivederci. Amici di Radio News 24, restate in nostra compagnia per le prossime interviste e le prossime storie.